A questo paese mi chiamano ciccio smatta perché ero il primo giorno che sono sbarcato mi ha già sempre guardato a me nessuno mai mi ha imbrugliato, una volta mi hanno spugliato e da anni mi ha già imparato e si vengono un bruglione che mi vengono a friarsi spesso e spesso se chi lo imbruglia a me imbruglia sai non che se tu me lo fai a me lo faccio a te io sono stato sempre smatta e perciò mi faccio fatta quando giro la città e mi guarda che è là si mi ferma in un cantone e si vengono un bruglione non appena guarda a me me ne scapperei due perché, perché, voglio far sapere casa e gamba sembra buona per il cimaverità ma si vengono un bruglione non mi faccio a piacere La tassiera da lontana, se ne vengono paesano, è merito la pella, tu mi affa una carità, una culetta sto facendo, mia moglie sta murendo, ma fa bene da giari, sientami, fallo morire, è già, è già, puri sa c'è un bruglia. Non è che se tu mi fai a me, tu faccio a te, e poi un amico bruglione viene a mangiare una volta la casa mia, un'ora è piacere, io vengo a mangiare quattro volte la casa mia, e poi se tu mi fai a me, tu faccio a te, e poi un amico fattigiano, fattigiano, non schiaffo, e io sono ammazzata, sono in fronte, io vengo all'ospedale, e poi ci siamo quattro, cinque amici, soli fanno una passeggiata, a dove abbiamo a produrre, ok, prendiamoci la sabbia, camminando, camminando, arriviamo vicino a sabbia, tutto quanto si trova in una rete, io mi trovo andando, e nonché, io pavolo cinque soldi solo per me. Ah, settimana passata, veneto un amico a casa mia, e mi ricetto paesà, hai gara big chance for you, una spilla da brillante che è costata mille pezzi, io la non capiccina, e tante che facette, e tante che dicette, che a forza mi uccidere la spilla, io mi pigliai la spilla e le ho detto una carta di 100 pezzi, se ne sa, non ho finito, se ne ho detto, io ho chiudato la porta e mi affacciato la coppa alla finestra, e ho detto questo che ha 100 miei salostritti, ha detto la capa, e mi vero a me affacciato, e mi dice, tu vorrei fare un smatto, e io l'ho già fatto, la spilla non è buona, ma a carota, l'ho già un brugliato, e tu hai detto, io rispondo a te di questa maniera, ma se c'è un pezzo, vai in galera. Qua se campo sempre buono, verici ma verità, ma si venga un brugliolo, non mi faccio un papucchiato.